Lala! Lala! La moda a Parigi non è solo una questione di eleganza! I miei non lo indosserebbero mai! Nessuno sceglierebbe di mettersi un vestito leopardato come il lecara mia! Ti farò risplendere e sarai una meraviglia! Adi Parigini, stiamo arrivando! La febbre del ballo! Arriva! Arriva! Anch'io! Anch'io voglio salutarlo! Ben arrivato! Ben arrivato! Il nostro panda! Il nostro amico panda! Lascia che ti aiuti! Ti aiuto lo stesso! Hai visto? Guarda che ballo! Ha, ha, ha! Hai, ha, ha... Uh! Ah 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 ah! Ah! Ah ah, ah ah ah! A presto! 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 A presto!